Renato, scusate, che è tanto? Renato, scusate! Renato! Da scrazzato! Ma lei ha portato a essere un petricetta, un saromaghetetta, un vizioso, un verzo, un invertizio! E' solo un cappello per me! Ma andagli a calciare un solichino di macchie! Ma fa proprio schifo! Belfogna! Belfogna! Ma che fai? Belfogna! Ma la mamma, la bisogna... Ma chi non so ne hanno? Che cosa? Eh, racciavano la porta da voi, andate via, via, dimenticate di avere un fratello! No, Belfogna! E' vero! E' gravato! E che ha fatto? No, venga, scusate, mi ha scritto! Lei da questo momento non ha più permesso di stare a tavola con noi, capito? No, non so ne vediamo! Rispondano! Sì, sì! Ehi, hai fatto! No, non so ne vediamo! No, non so ne vediamo!